Ciao ragazzi e ben ritornati in questo nuovo video di Gears of War Chute Ed oggi ricontiniamo con l'avventura sanguinosa Ma ragazzi ve lo volevo dire una cosa Comunque lasciate un bel mi piace, un commento e iscrivetevi al canale Se non siete ancora iscritti Bene, ricontiniamo con Gears of War Chute Bene, eravamo qui ragazzi Bene Bene non è un'aria, è un compagno. A quanto pare qualcuno aveva fatto della città vecchia una zona di tiro per il martello dell'alba. Senza il radio potevamo solo cercare di superare l'aria il più rapidamente possibile. Ragazzi, dobbiamo muovere. Oh, cazzo. Bene, raga, la cassa si fa più tu, là. Muori. Oh, cazzo. Oh, l'inizio. Oh, cazzo, le granate. Sono le b di merda. Oh, shit. Oh, man. What the fuck? Bene, ci ne siamo liberati. Aia, cazzo. Da. Verni. Bastardi. Oh. Mamma mia. Da. Colpo alla destra. Tenere dei bastardi. Riarrivatelo. Jam? Ha ha. Bravo, ma luczo. Ma lucetto! Ma bel! Che cazzo. Non posso usare… Oh, si, si. Shit. ho imparato tutto da gta si imparano molte cose belle oh shit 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 what the fuck bene stesi per terra non voglio manire oh shit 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 Uh! Uh! Ah! Oh, shit! Si impara tutto da GTA Non lo so Non lo so, va bene Bene Uccidiamola Però se non ci riusciamo qua La faremo nel prossimo episodio Vai bello? Bellino? Questa roba di prima classica che dice Be Come cazzo ha fatto? Yeapapapa Si parte la musica di Faber G Yeapapapapapapapapapapapapapapapapa Destruz Destruz Bee Amica mio Come si va la vita? Siete voi questa bambuina Anzi io Si impara tutto da Fabi G Altro che GTA Shit Ecco GTA il vero Noi siamo GTA reali Shit Marluchino Sei marluchino Shit Ma che cazzo ha fatto? Aiuto Ok Per concludere in bellezza questo video Che Forse oggi farò due video Però Ci mette troppo a caricare il video Comunque l'ho fatta alle 11 ragazzi Comunque lasciate un bel pollicione in su O mi piace Iscrivetevi al canale se non siete ancora iscritti O mi piace E al prossimo video E mi blaccottando sei morto Tu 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 Cazzo E al prossimo video E al prossimo video E al prossimo video E al prossimo video